Attenzione, treno in transito al binario 1 allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario 1 allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario 1 allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario 2 allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario 3 allontanarsi dalla linea gialla. Grazie.